I colleghi dell'esterno, noi ora parliamo di bellezza, perché Miss Basilicata 2010 ha finalmente un nome, si tratta di Veronica Casano di Scantano Ionico. Ieri sera l'assegnazione del titolo in piazza a Lavello, dove la studentessa 19enne ha sbaragliato la concorrenza a suoni sorrisi e decine in passerella. Alta 1,68, Castana Occhicchiari Veronica rappresenterà la bellezza lucana a senso maggiore termes per il concorso nazionale che lo scorso anno ha visto triunfare la calabrese Maria Perruti. Hanno guadagnato una fascia anche Rosa Roselli, Rosciana Sant'Arcanzolo, Carmela Cipollaro, Francesca Laus, Rosana Cazziello, Laura Labella, Maddalena Liguori, De Nidia, Cavino, Valeria Bonannini e Sabrina Romano. Un vero e proprio esercito della bellezza, ci viene da definirlo così.